L'antico sentiero di H.P. Lovecraft. Lettura di libri in pillole. Non c'era nessuna mano a trattenermi la notte in cui trovai l'antico sentiero sulla collina e mi sforzai di vedere i campi che tormentano i miei ricordi, quell'albero, quel muro. Li conoscevo bene e ogni tetto, ogni frutteto aveva ai miei occhi l'aspetto familiare di un passato non lontano. Sapevo quali ombre avrebbe creato la luna quando infine fosse sorta al di sopra di Zamansil e come la vallata avrebbe brillato per tre ore. E quando il viottolo si fece ripido e alto e parve finire nel cielo non ebbi timore di ciò che poteva essere al di là del profilo di quella cresta. Camminai mentre la notte impallidiva di luci fosforescenti e il muro e il frontone della cascina ardevano di fiamma ultraterrena al di là della salita. Lì era la pietra miliare che conoscevo, due miglia per Danwich. Poi la visione di una guglia e di tetti lontani sarebbe sorta. Non c'era nessuna mano a trattenermi la notte in cui trovai l'antico sentiero e raggiunsi la cresta per veder stendersi la valle dei perduti e dei morti. E su Zamansil il corpo di una luna maligna nacque ad illuminare le erbacce ed i rampicanti che crescevano su rovine a me sconosciute. La fosforescenza splendeva sui campi, una palude e acque ignote vomitavano una nebbia i cui artiglie a spirale irridevano l'idea che io avessi mai conosciuto quel luogo. Fin troppo bene capì da quel folle spettacolo che il mio amato passato non era mai esistito, né l'avrei trovato discendendo in quella vallata morta da tempo. Intorno c'era la nebbia, avanti gli spruzzi dei torrenti di stelle della via Lattea. Non c'era nessuna mano a trattenermi la notte in cui trovai l'antico sentiero.